Il Piacenza Sulla destra Non si fide a metterla dentro Troppo coperto Guidetti La conclusione di Guidetti Battuto corto Occhio Al Monza Che mette il pallone in aria Ancora qui Cori Il tiro di Cori Il pallone in profondità per Romero Di testa per Segre Cerca addirittura la conclusione dalla distanza Del Rico Scava il pallone in profondità per Sascha Cori Di testa Il pallone calciato in mezzo Stacca per Greffi Sascha Cavarozzi Lo scambio Corazza dal limite Il tiro di Corazza Parti ora Dalla sfera in mezzo Ricapita Proprio sui piedi di Masciangelo Altra soluzione Questa volta però non c'è stato 0-0 in ghiacciaia per ora Occhio però Sascha Cavarozzi Cerca lo spunto Sulla sinistra La mette dentro Doppio passo di Dicecco Va sul fondo Mette dentro la sfera L'intervento di Liberani Occhio a Del Rico Al limite Il 10 Con il pallone sul Destro prova ad andare via Ce la fa Sulla destra Del Rico Monza di staccare Allo stesso Piacenza in classifica Pallone dentro Cori Al volo Alla girata di Cori Del Rico Si accentra Con il destro Prova anche la conclusione Del Rico Si avvicina Franchi Ma il pallone viene messo in aria Occhio I colpi di testa Cori A spazzare Si trasforma in difensore In questo caso Parone ancora lì Occhio l'uscita di Liberani Franchi La girata Parone sul sinistro Sventaglia in avanti Occhio per Segre Tre notti La mette dentro Un buon cross Questo per Cori Che non controlla il pallone Rimane lì Occhio al tiro E la rete improvvisa Del Rico Porta in vantaggio il Monza Cercare di chiudere Più spazi possibile L'ex primavera del Torino Andrà a dare una mano Il Monza In retroguardia Occhio al pallone Che prosegue Il palo Colpito poi la deviazione In due su di lui Non si attenta Ardini Ed Enrico Ma finisce qui Triplice Fischio del direttore di gara Piacenza Monza E storia Vince Il Monza per una sera Via Il Monza Grazie a tutti.